Maria, asawa ko, si Alessio. Buonasera, signore. Che aspetto da ora? Ho fame. Stai cercando di fare? Uccidermi? But there is rice and adobo. Ma tu lo sai io non mangio questa roba. What can I do? This idiot got mad. I had to fetch her. Ma non me ne frega! Per favore, dai, su. Prendimi qualcosa. Adesso! Ituro ko muna sa kanya. Subito!